Presidente Serracchiani, oggi la firma del progetto esecutivo per l'ampliamento della barriera dell'Isert. Stiamo andando avanti spediti per quanto riguarda gli interventi sulla terza corsia dell'A4, anzi direi su tutto l'asse autostradale, quindi non soltanto l'ampliamento attraverso la terza corsia, ma anche il superamento di quei colli di bottiglia, di quei nodi, di quelle criticità che già oggi rendono questo asse autostradale un asse critico in alcuni momenti. In particolare il passaggio dell'Isert verrà quindi ampliato, si aggiungono 3 piste in uscita e vengono fatti gli ampliamenti dei piazzali e l'abbattimento della stazione esistente attualmente per farla sotto il suolo ci permetterà di ampliare ulteriormente gli spazi, per cui aggiungeremo delle piste in uscita anche per i trasporti eccezionali e dovremo creare le condizioni per una maggiore fluidità del traffico. Si tratta di un progetto che ha un'ampia compatibilità ambientale. Sì, è stato molto importante il lavoro che ci ha portato fin qui, importante dal punto di vista ambientale perché l'Isert si trova inserito dal punto di vista ambientale in luoghi particolarmente delicati e fragili, per cui abbiamo affrontato in questi mesi in modo molto forte e determinato le questioni ambientali, superando tutta una serie di incertezze, criticità e prescrizioni, quindi è un progetto veramente altamente compatibile dal punto di vista ambientale. Il costo complessivo è dell'intervento è di circa 15 milioni di euro, di cui poco più di 8 milioni per i lavori. Ingegnere Castagna, si tratta di verificare quando partire con i lavori per l'Isert per cercare di creare meno disagi possibili. Sì, infatti i lavori dureranno circa 18 mesi e quindi il problema sarà proprio quello di non interessare 2 stati proprio per non creare grossi problemi all'utenza, dal momento che ovviamente i lavori saranno effettuati a porte funzionanti e quindi con il traffico ovviamente critico che si creerà durante il periodo estivo e bisognerà in questo modo cercare di limitarlo il più possibile. Tra l'altro una fase fertile dei lavori per quanto riguarda la terza corsia, perché adesso c'è anche un altro appuntamento importante su un altro passaggio chiave. Sì, direi di sì, però questo dell'Isere direi che è abbastanza scollegato dagli altri, no? Perché attualmente la criticità è già in essere durante il periodo estivo e quindi con questo intervento cercheremo proprio di eliminare questa criticità evitando di bloccare il traffico e deviarlo sulla Villesse Gorizia. E quindi io credo che ci sarà un sacrificio, sperando solo per un'estate, ma con un beneficio che godremo per i prossimi futuri anni.